Contrasti di luci e colori intensi rimangono per la natura stessa dell'uomo impressi nello sguardo, solleticando emozioni. Dal capo Lilibeo al capo Peloro, la costa tirrenica siciliana presenta una serie di luoghi dal grandissimo valore storico e naturalistico. In particolare, il territorio che qui in breve mi accingo a raccontarvi appare come uno tra i più ricchi della costa a nord della Sicilia, di cui riserve naturali, leggende, antiche città e santuari costituiscono l'indiscusso patrimonio. Così è mio grande piacere invitarvi a conoscere un angolo di Sicilia, dove il respiro del tempo diventa quello di una terra che ha molto da dire su di sé, attraverso luoghi che nei secoli gli uomini hanno assunto come propria dimora e meta di benessere fisico e spirituale. Benvenuti nel territorio di Patti. Benvenuti nel territorio di Patti. Benvenuti nel territorio di Patti.